Vado a vedere che succede Sì, attento Ciao, grazie Che dice c'era? Dice che stanno tutti al fullo 80 Cencio, Bernardino Scafa, il terribile Per Napoletano, mancava solo Gemita Ma come Gemita il cane da qua il terribile, non si stacca mai da lui? Si staccava, ma lo so già comprato lui Comunque non ci stanno a capire più un cazzo Se gli adono che finiamo fatto, che ci volemo fare con i soldi del barone Stanno a zonpare tutti i parametri Per forza Ci sono scordati da dove vengono quelli Ci sono diventati animali da cortile Invece noi siamo bestie per voi Stanotte se ne accorgono Il fatto che ci può succedere E che fa che ci succede? Per massimo ci ammazzano animali Sono già morti mille volte noi Per minorile Tutte le volte che abbiamo dovuto dissi Sì, signore, chi ci trattava come merda Se poi ammazzano molto forte È appoggio Io non spingo È appoggio È appoggio È appoggio È appoggio